Confine Italia-Francia Io, Michele Claudio Che però sta a narbar, me lo so No, ma dove stavo? Ma Vicino, siamo andati a vedere, è un museo Ci sono gli scavi archeologici E lì c'è Il cartello fine-confine Fine-confine? Inizio con confine No, confine Confine! Inizio in Francia Adesso facciamo un po' di saltelli Francia-Italia Ci sono anche Andrea Camillo E Dario Aspetta! Come fai una foto da solo? Vai vai, tutti insieme Organizzati Tutti organizzati Aspetta, non è che ci si impugna Va bene, io stoppo il video Solo Solo quando Adesso Sono in Francia ragazzi In Italia Francia Sto in Francia Sto in Francia Sto in Francia Non è che c'è Avellano Sono in Francia Cosa Sotto in Francia Sotto in Francia